Precipita ultraleggero, pilota ferito. Apriamo con questa notizia l'edizione di oggi di Edicola Belluno, l'edizione di giovedì 31 luglio 2025, notizia che troviamo a pagina 9 del Gazzettino di Belluno. L'incidente è avvenuto nel tardo pomeriggio di ieri, l'85enne alla guida ha riportato lesioni, è in ospedale, sembra che il motore si sia spento all'improvviso poco dopo il decollo. Su quanto accaduto stanno indagando i carabinieri. Ultraleggero precipita in fase di decollo a Santa Giustina, il pilota è stato disincastrato dal veicolo dai vigili del fuoco ed è trasportato all'ospedale San Martino di Belluno. Fortunatamente lievi le ferite riportate dall'uomo, un 85enne residente a Belluno. Sulla dinamica dell'incidente stanno indagando i carabinieri. Dalle prime informazioni sembra che il motore dell'ultraleggero si sia spento all'improvviso. L'incidente è avvenuto nel tardo pomeriggio di ieri, intorno alle 18:30. Un uomo aveva deciso di salire a bordo di un ultraleggero per passare la serata sorvolando i cieli della Valbelluna e si è quindi recato al campo volo di Santa Giustina. Il pilota, un 85enne residente a Belluno, è quindi salito a bordo del velivolo, ha acceso i motori e ha iniziato le manovre di decollo e proprio nella primissima fase di decollo il veicolo è precipitato planando sulla strada in zona Fant-Maserot a poche centinaia di metri dal punto di partenza. Da una prima ipotesi sembra che il motore si sia improvvisamente arrestato e il pilota sia quindi stato costretto a mettere in atto tutta una serie di manovre che gli hanno permesso di planare a terra in maniera non troppo rovinosa. Sulle esatte cause però indagheranno i carabinieri giunti immediatamente sul posto. I vigili del fuoco hanno rimosso i detriti della strada che è rimasta chiusa al traffico per circa 2 ore. Vediamo, per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, il luogo dove è avvenuto l'incidente e i danni al velivolo leggero. Fortunatamente, lo avete sentito, però per chi lo pilotava non ci sono gravi danni di salute. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi. Ecco le notizie riportate: troppa pioggia e umidità, la produzione del mais in calo del 20%. Agricoltori bellunesi in allarme, i funghi attaccano frutteti e vigneti. Nel Bellunese piove da un mese, quasi ogni giorno. Nel settore agricolo è allarme rosso. I produttori di frutta registrano raccolti in buona parte rovinati. I viticoltori a suon di trattamenti stanno cercando di scongiurare l'aggressione delle malattie fungine prodotte dall'umidità e i coltivatori di mais stimano già perdite fino al 20%. L'articolo di Paola Dallanese a pagina 20. Belluno, il Parc Nevegal da settembre sarà a pagamento. L'articolo di Forzina a pagina 19. Longarone, corse tagliate e marcia indietro di Dolomiti Bus. Bella notizia per i lavoratori appunto della zona industriale di Longarone. L'articolo di Decolla lo troveremo a pagina 28. Nelle cronache anche il Corriere delle Alpi porta un richiamo all'incidente avvenuto nel comune di Santa Giustina che ha interessato un uomo di 85 anni. Ultraleggero precipita in strada, ferito il pilota. L'articolo a pagina 26. Belluno, area ex Agip, 1,4 milioni di interventi per Baldenic. L'articolo a pagina 17. A pagina 29 invece Cortina, il cronoprogramma, Socrepessi, i primi scavi dalla stazione a monte. L'articolo di Micheli a pagina appunto 29. La foto di copertina invece ci porta a San Vito di Cadore. La Protezione Civile Nazionale ieri a San Vito e a Cancia si va verso lo stato di emergenza nazionale. A Lemagna un'altra settimana di chiusura notturna. La delegazione della Protezione Civile in sopralluogo ieri nei luoghi delle frane, accompagnato, come possiamo vedere da questo scatto, dal sindaco del comune di San Vito di Cadore, Franco De Bon. L'articolo di Dalmas a pagina 21. La nuova guida turistica, le Dolomiti nelle Lonely Planet, approfondimento a pagina 34. E ancora stop ai gettonisti, allerta negli ospedali, la stretta scatta domani, rischio disagi nei pronto soccorso del Veneto e ovviamente quindi anche per quanto riguarda la provincia di Belluno. Gli articoli di Berlinghieri e Dallanese li troveremo a pagina 2 e a pagina 3. Diamo invece uno sguardo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno dopo aver letto la notizia riferita al velivolo leggero, ed ecco come si apre: irregolarità nel cantiere del Bob, carabinieri del nucleo ispettorato dei lavori impegnati in verifiche in tutta la provincia, compreso lo Sliding Center. A Cortina sono state individuate inadempienze nei ponteggi di un'azienda in subappalto, ma i lavori non sono stati bloccati. L'articolo di Dibona. La verifica al cantiere dello Sliding Center Olimpico di Cortina d'Ampezzo è uno dei controlli eseguiti dai carabinieri del nucleo ispettorato lavoro di Venezia con il supporto delle stazioni e compagnie dell'arma territoriale. Alla pista da bob
Skeleton e Slittino di Ronco, i militari hanno rilevato alcune inadempienze da parte di una delle imprese che eseguono interventi in subappalto nella costruzione del nuovo impianto sportivo. In particolare si trattava di ponteggi non in regola dove erano all'opera maestranze ad alcuni metri da terra senza le previste prescrizioni. La foto di copertina è dedicata invece all'incidente avvenuto a Santa Giustina, il velivolo caduto subito dopo il decollo, come si può vedere da questo scatto, a 85 anni sul deltaplano precipita ma se la cava. Lutto invece per la comunità gordina, morto De Zordo dal 1968, anima del rifugio Coldai, comunità gordina in lutto per il 91enne a lungo gestore della struttura sotto il Civetta. A 2135 metri, all'ombra del Civetta, fin dal 1968, tutte le estati era lassù con la famiglia, pronto ad accogliere alpinisti per la notte e a dispensare consigli e sorrisi ad escursionisti che giungevano al rifugio Coldai, a coronamento di una giornata in montagna. Renato De Zordo se n'è andato improvvisamente all'età di 91 anni nella notte fra martedì e mercoledì, lasciando un vuoto profondo in tutta la comunità agordina. L'articolo di Claudio Fontanive, a pagina 11. Emergenza frane, servono subito 12 milioni, richiamo trovato anche sulla prima pagina del Corriere delle Alpi, e nei Nevegali invece laboratorio a cielo aperto, i droni per monitorare 380 piante. Sono 380 gli alberi del Nevegale sotto osservazione nel nuovo progetto europeo Interreg Spazio Alpino che coinvolge 12 partner tra Francia, Austria e Svizzera, Germania, Italia e Slovenia. L'iniziativa punta a sviluppare strategie innovative per la gestione dei boschi e prevenire i problemi al bostrico. E ancora Cortina, paese nel caos dinamico, due visioni contrapposte, l'articolo di Di Bona a pagina 13. Belluno, ex Agip, Pagani Cesa, offesa da gamba, l'approfondimento di Santin a pagina 7. Per lo sport, da Cavarzano alle Olimpiadi, Elisa Caffont sa cosa vuole una medaglia, l'approfondimento a pagina 14. Spazio anche al palio di Feltre, l'attesa del palio quasi conclusa, così rispettiamo la nostra storia, l'articolo di Mammani a pagina 8 e ancora eventi, Borgo Valbelluna, Sagre di Melere, mezzo secolo di un evento sempre popolare, l'articolo di Scarton a pagina 10. E a pagina 2 invece la notizia ci porta a San Vito di Cadore, la conta dei danni di un'estate di frane subito 12 milioni, ispezioni ieri mattina del Dipartimento di Protezione Civile Nazionale in Cadore per la richiesta dello stato di emergenza, la provincia ha presentato il suo rendiconto. Gli eventi, ecco il riassunto del Gazzettino di Belluno. La colata a Cancia nella notte tra il 15 e il 16 giugno è investita da una frana di vaste dimensioni, la statale 51 viene chiusa. Croda Marcora, San Vito, 15 giorni dopo, il 1 luglio, una colata scende dalla Marcora e invade l'Alemagna a Dogana Vecchia. Il gasolio, disastro ambientale per una cisterna interrata che viene scalzata dall'ennesima frana dell'Antelao a inizio luglio. Ditta non in regola sulla pista da bob, stop dei carabinieri, sicurezza sul lavoro, siamo a pagina 3, ponteggio fuori norma nel cantiere, responsabile un'azienda di subappalto, controlli sull'intero territorio, anche in altri settori, sanzioni per 100.000 euro. La notizia che ci porta in Nevegal la troviamo a pagina 5, alberi del Nevegal sotto la lente. Il progetto dell'Università di Padova mira a sviluppare strategie per contrastare il cambiamento climatico. Larici e abeti saranno scansionati in 3D per capire come eventi estremi influenzano la struttura del bosco. E sempre da Belluno, opere concordate con le frazioni, ecco i primi lavori. Il sindaco, il nostro obiettivo è riattivare lo spirito di responsabilità condivisa dei cittadini. Ma invece la polemica ci porta ancora a Belluno, ex Agip al veleno, offesa da gamba. Pagani Cesa, paziente oncologica, sarebbe stata insultata dal vice sindaco per il suo stato di salute. Sono intervenuta per parlare del supermercato, mi è stato detto allora apriremo una farmacia. Confermo, ha detto proprio così, ma queste parole sono di un tale livello che non intendo in nessun modo commentarle, lasciamo perdere. A parlare Tiziana Pagani Cesa, già presidente della Fondazione Teatri delle Dolomiti, che martedì sera ha partecipato all'incontro pubblico che l'amministrazione comunale ha dedicato al destino dell'area ex Agip a Baldeniche. E dopo che il sindaco Oscar Dei Pellegrini e il dirigente del settore urbanistica avevano parlato a lungo sottolineando il ruolo delle opere compensative e il loro importo, è intervenuta dicendo parliamo del supermercato, qui nessuno lo vuole. È stato allora che l'assessore Paolo Gamba ha risposto al posto del supermercato faremo farmacie, un'espressione quantomeno inopportuna, addirittura offensiva. Tiziana Pagani Cesa era infatti presente in sala con in testa il cosiddetto turbante oncologico e ieri al telefono ha confermato la sua condizione di salute. L'articolo è a firma di Giovanni Santin.
Oggi il Consiglio Comunale, ancora notizie che interessano la politica del capoluogo, debutta l'assessora Malacarne. Ma sempre in merito all'ex Agip, il sindaco De Pellegrin tira dritto, procedura partita prima di noi, dura risposta a chi non vuole il confronto. Confusione e disinformazione, il sindaco Oscar De Pellegrin tira dritto e sulla questione ex Agip adozione del piano urbanistico attuativo di via Vittorio Veneto che va oggi in Consiglio Comunale prova a fare la cronistoria ma non tralascia un po' di amarezza, testuale parola, per l'assemblea pubblica di martedì con fischi e grida di chi non vuole il confronto democratico. De Pellegrin entra poi nel merito, ciò che ha dato il via all'iter amministrativo è stata l'approvazione della delibera numero 43 del 26 aprile 2022 da parte del Consiglio Comunale della precedente amministrazione Massaro, nella quale si perimetrava l'area unendo le cubature e la si individuava come zona di recupero del patrimonio edilizio esistente ai sensi dell'articolo 27 della legge 457 del 78. Feltre, con il Palio teniamo in vita la nostra storia. Fabio Giudice, scenografo della manifestazione, racconta cosa aspettarsi nel fine settimana da questa edizione 2025. Continuiamo con la Valbelluna, Sagra di Melere, domani il via all'edizione del mezzo secolo, tutto pronto per la manifestazione, attesi visitatori anche da fuori, un esercito di 450 volontari per 2 settimane di eventi. A Gordino addio a René, rifugio Coldà in lutto, è morto 91 anni lo storico gestore Renato De Zorder lassù all'ombra del Civetta a 2135 metri, tutte le estati dal 1968. Siamo a Cortina, tra progetti e disagi, in aula il doppio volto del paese, il documento di programmazione all'esame del Consiglio Comunale, soddisfatta la maggioranza, toni critici dai banchi dell'opposizione, è un caos. Notizia di Spalle Danta, Don Fabio trasferito, infastidiva qualcuno, anche il capogruppo d'opposizione perplesso sulla scelta del vescovo. Ad oltre 10 anni dalla comunicazione della partenza di 10 giorni, della partenza di Don Fabio Fiori, ancora per alcune settimane parroco di Dante e San Nicolò, la decisione assunta dal vescovo di Bruno Feltre fatica ad essere accettata. A prendere posizione è l'opposizione del comune dantino, certo, esordisce il capogruppo Andrea Baldessarre Chiste, è andato oltre il suo ministero e forse con la sua mole ha pestato i piedi a qualcuno, ma ci ha fatto vedere quale sia una delle strade per aiutare la comunità a rimboccarsi le maniche e fare qualcosa per mantenere vivi i nostri paesi, e l'elenco che il consigliere dettaglia è lungo. L'articolo è di Yvonne Toscani. Lonely Planet, il Giau in copertina, e ancora San Pietro Estate in Villa, terza tappa sulle orme delle portatrici. Queste le notizie principali che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'interno dell'edizione del Corriere delle Alpi. La notizia messa in primo piano per quanto riguarda il territorio bellunese è la seguente: il caso rapporti fra comune e Pensiero Azione PD, risposte o Mozzoccoli si dimetta. Il Partito Democratico ha fatto un accesso agli atti, incarico per il Mundialito affidato all'associazione guidata dal presunto aggressore di Stefani mesi dopo i fatti. Davvero l'assessore non sapeva nulla? L'articolo di Alessia Forzin vi aspetta a pagina 17. E noi invece continuiamo con pagina 20, la notizia che ha aperto come notizia in prima pagina, sulla prima pagina del Corriere delle Alpi, la troviamo a pagina 20, il clima che cambia, frutteti, vigneti e campi di mais messi a dura prova dalle precipitazioni. Si inizia a fare i conti con i disagi generati dal meteo estivo, levis della CIA per mais e foraggio, perdite del 20%. Continuiamo con la provincia di Belluno, anche il Corriere delle Alpi dedica spazio alla situazione di emergenza che interessa San Vito di Cadore e Borca di Cadore, ma l'intera provincia di Belluno per quanto riguarda la viabilità. Siamo a pagina 21 per San Vito e Cancia, stato di emergenza, Alemagna, apertura notturna rimandata. In visita ieri la delegazione della Protezione Civile Nazionale, necessaria la posa di nuovi sistemi di sicurezza antifrane. Siamo a pagina 25, pubblicato il bando per il Punto Verde, regole restrittive per la gestione, notizia che ci porta a Fonzaso, necessarie 3 associazioni di produttori agricoli per almeno 50 soci e un dipendente per la vendita. Fonzaso, Lamone e Sovramonte dettano i criteri, le richieste vanno presentate entro il 25 di agosto. Notizia di Spalle, Monte Avena in carico per le analisi sul liquido sversato, e ancora da Serena, fresco di via Garibaldi, sabato l'inaugurazione.
Siamo a pagina 27 del Corriere delle Alpi, pronto entro l'inizio di settembre il nuovo parcheggio all'asilo di Maras. Il comune conferma che l'intervento procede come da programma e prevede 30 stagli alla media, un'area di sosta per lo scuolabus, spazio di manovra e una viabilità più efficiente. Sedico, il centro anziani Masperon mette sul tavolo tutti i progetti. Borgo Valbelluna Trichiana riparte dai 50 anni di Melere. E adesso la bella notizia che interessa i dipendenti che lavorano nell'area industriale di Longarone. Dolomiti Bus cede e rimette le corse, linee garantite per i lavoratori. È il risultato di un vertice dopo la protesta di ditte e sindacati. Cambiano gli orari di agosto, specie nelle date di metà mese. Alleghe se n'è andato Renato De Zordo, lo storico gestore del Coldai, notizia trovata anche sull'edizione del Gazzettino di Belluno. A pagina 29 invece Alessandro Michieli firma un articolo dedicato alla cabina Socrepes. Ecco il programma, si parte dagli scavi della stazione di Monte. Tra oggi e domani saranno installate le recinzioni di cantiere. Nel mese di settembre iniziano i lavori in zona Mortisa. E dalla rubrica Giorno e Notte, viaggiare sicuri con Alpi on the road, le Dolomiti nella guida di Lonely Planet. Oggi invece alle 18 a una montagna di libri, l'ultima acqua e il sogno di Los Angeles, Chiara Barzini a Cortina, ovviamente all'interno dell'edizione Montagna di Libri. A Sette Ville invece tempo di Reset Festival al Parco del Piave. L'appuntamento appunto è per questo fine settimana, ma si inizia oggi fino a tutta domenica 3 agosto. E terminiamo con lo sport. Dolomiti Bellunesi, calcio di Serie C, 2 innesti in arrivo, Luis Agosti e Mattia Tavanti. Il primo è una mezzala campione d'Asia Under 20 e viene acquistato dal Perugia, sarà invece in prestito dall'Atalanta, il secondo centrale destro della difesa 3. Calcio eccellenza, le difficoltà del Borgo Valbelluna, De Battista non le risparmia, rinnovo dei vertici cruciale per poter andare avanti. E con questa notizia è davvero tutto per l'edizione di oggi di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.